Ciao a tutti ragazzi, ecco questa che abbiamo appena visto è la clip della casa produttrice di questo titolo che adesso andremo a vedere. Bannerlord è il quarto titolo, se contiamo Finance War, una sorta di DLC aggiuntivo per Warband, il più acclamato della saga. Questo titolo è ancora in accesso anticipato, poiché come da consuetudine della casa turca, il gioco dovrà essere giocabile senza particolari bug o problemi grafici o di altre nature. Non bisogna preoccuparsi di ciò, perché sono delle case che porta sempre a termine i suoi progetti e anche con grandi risultati. Anche se questo titolo potrebbe sembrare un remake del vecchio Warband, non è così, dato che il netto miglioramento grafico accompagnato da molteplici novità sia per il single player che per il multi farà sì che Bannerlord sia un'esperienza totalmente diversa. Oggi andremo appena ad accennare cos'è soprattutto com'è Mountain Blade Bannerlord, accompagnato da due gameplay single player e alcuni spezzoni di multiplayer. Perfetto, possiamo iniziare. Bene, adesso esploriamo le opzioni. Abbiamo le opzioni video, ovviamente, con la risoluzione, gli FPS, che ne possiamo, i frame per secondo, ovviamente, il V-Sync, eccetera, il monitor. Qui abbiamo le performance, ovviamente, la grafica, i settaggi che possiamo impostare come meglio ci possono essere utili. Io li ho impostati su medio o basso per avere un frame rate più elevato e quindi avere una godibilità di gioco più alta. Abbiamo l'audio, poi ovviamente i classici settaggi, il gameplay che invece è una cosa abbastanza importante, soprattutto sul control block direction, che praticamente ci permette di muovere, diciamo, le parate o gli attacchi, quindi scegliere direzioni col mouse ma anche con la tastiera e altri metodi, le varie sensibilità, il report dei danni, che tipi di danni vogliamo sapere che abbiamo ricevuto o inflitto. Ecco, poi adesso andiamo a esplorare un attimo le custom battle. Le custom battle sono praticamente delle specie di schermaglie che noi possiamo customizzare, quindi personalizzare, scegliendo il tipo di giocatore, quindi di commander che noi interpreteremo e l'avversario che sarà un'IA, quindi un'intelligenza artificiale. Sceglieremo che tipo di battaglia, se è una battaglia in campo aperto, in villaggio o un assedio. Possiamo scegliere che tipo di giocatore saremo, se un commander, quindi comandare le truppe, o un semplice sergente, quindi uno di grado elevato ma un semplice combattente. Le stagioni e l'orario della giornata, e poi potremo scegliere le due fazioni, o meglio tra le 6 fazioni possiamo sceglierne due, e possiamo diciamo, scegliere una percentuale, ecco, una percentuale di truppe che vogliamo nel nostro esercito, quindi tra fanteria, arcieri, cavalleria da combattimento, cavalleria a distanza, eccetera. Il numero di truppe totali, sia alleate che nemiche. Adesso vediamo la campagna. Abbiamo 6 fazioni. Scegli le fazioni ci darà dei perk e una storia. Allora, i Vlandia sono praticamente un regno feudale specializzato nella cavalleria pesante. Poi abbiamo gli Sturgia, che sono abitanti delle montagne del nord, quindi guerrieri letali con asce. Molto interessante. L'impero invece sono semplicemente ispirati agli impero romano bizantino. Abbiamo poi Aserai che sono popoli che abitano in terre desertiche e hanno un'ottima cavalleria e una pessima fanteria. Abbiamo i Kuzait che sono il top sugli arcieri, soprattutto quelli a cavallo, sono veramente devastanti. I Battania sono guidati dal re Carlandong, ispirati ai popoli celti, quindi sono celti e tanta roba. Noi adesso ne sceglieremo uno, scegliamo questo qui. E qui adesso ecco abbiamo la personalizzazione del personaggio che è veramente fatta interessante. Possiamo cambiare la voce, l'altezza, il peso e la corporatura. Ok, il colore della pelle, il volto, adesso non mi dilungherò perché non è adesso questo lo scopo del video. Insomma, ecco così appare col vestito. Sì. Possiamo anche scegliere delle cicatrici, dei disegni facciali, tatuaggi. Ecco, qui è interessante. Adesso possiamo scegliere, insomma, la nostra storia, dalla nostra nascita a quando diventiamo grandi, insomma.
possiamo scegliere come siamo nati, da che tipo di famiglia, e tutto ci darà dei perk aggiuntivi in certi ambiti. Quindi noi, in base a come vogliamo fare il nostro personaggio, se è un mercante, un guerriere, uno stratega o altro, sceglieremo i perk più adatti. Adesso ecco li metto un po' a caso, senza dilungarsi. Come potete vedere a sinistra poi mi dà sempre 2 punti in base a cosa scelgo. Andiamo avanti, mettiamo questo qui. Ok. Molto cattivi. Adesso scegliamo un nome e ne metteremo uno bellissimo. Beh, perché no? Qui adesso abbiamo un riassunto dei nostri perk, ecco, sia dalla scelta della cultura a tutti che li abbiamo messo. Qui scegliamo la difficoltà, io gioco sempre realistico, bene in questo gioco ovviamente, senza esagerare, però qua ci sta. E iniziamo. Sì. Adesso qui ci troviamo con Nogand, praticamente al campo training, ecco, dove vi spiegheranno le basi del gioco. Adesso io lo faccio giusto per, insomma, farvi vedere. Faremo giusto il primo training, la base proprio, giusto per farvi vedere, non lo farò tutto. Poi se vi interessa scrivetemelo. Ok, adesso, questo è il personaggio, molto abbronzato, abbiamo preso molto sole, che da bianco a diventare così, quasi rosso. Adesso faremo il corpo a corpo, ci sono le varie sezioni dove possiamo fare vari allenamenti. Adesso prendiamo qua la spada e lo scudo. Ecco, ci chiede di parare. Noi possiamo indirizzare lo scudo, ma anche senza scudo potremo indirizzare. Adesso attacchi mi chiede di indirizzarli. Li sto facendo col mouse, quindi questa è anche la peculiarità. Adesso saltiamo un attimo il training, andiamo avanti, così vi faccio vedere un attimo la mappa di gioco. Noi siamo su questa mappa tipo un po' alla Total War, non so per chi ha giocato i titoli. E ecco, qui abbiamo tutte le fazioni che precedentemente potevamo scegliere. Abbiamo gli Aserai sotto, abbiamo tutti gli altri imperi, i Vlandi a sinistra, i Battaglia sono quelli verdi, gli Stuggia, i Kuzait, eccetera eccetera. Ecco, noi poi questi nomi sono i castelli, poi ci sono i villaggi, ci sono i castelli minori. Noi andando avanti potremo avere più truppe eccetera. Qui adesso abbiamo il menu nostro dove possiamo mettere i vari perk. Possiamo, ecco, vedere l'inventario dove poi avremo gli oggetti, i cavalli e tutto il cibo. Qui possiamo gestire le nostre truppe, aggiungere e togliere le tasche. Poi ci sono altri bottoni che non possiamo utilizzare. In basso a destra abbiamo i soldi, il morale, la vita, quante truppe abbiamo, quanto cibo, quanto onore. Queste cose poi, se volete, le approfondiremo in un futuro. Adesso ci chiede l'obiettivo di andare a questo paesino qui, appena sopra. Andiamo un attimo. Ci chiede di fare una piccola task, ecco, giusto per farvi vedere. Noi in ogni città, castello, villaggio possiamo entrarvi e camminarvi. Adesso ci chiede di andare da questo tizio per, insomma, reclutare alcune truppe e prendere del cibo. Possiamo camminare, non possiamo ovviamente ingaggiare nessuno perché sono appunto NPC. Molto bello. La grafica, vi ricordo, non è al massimo perché, ripeto, preferisco avere frame per secondo molto elevati così da poter giocare fluidamente. Ce l'ho a medio bassa, quindi la grafica può essere anche molto più gradevole di questa che state vedendo. Bene, abbiamo fatto la task, adesso usciamo mantenendo tab e ci farà tornare alla mappa. Ecco, qui adesso ci chiede di reclutare questa cavalleria e noi lo facciamo. Ci chiede poi di prendere il cibo, ecco, quelli sono i soldi che pagheremo. Questo ci chiede di prendere il grano, noi prendiamo il grano. E ok, abbiamo completato quest'altra task. Noi possiamo girare in tempo reale in giro praticamente, seguendo o meno le task, non sono importanti all'inizio.
Poi ci sono vari modi per far soldi, abbiamo un pagamento giornaliero delle truppe, abbiamo il cibo da dover dare alle truppe, quindi ci sono varie cose da seguire. Ok, adesso vi faccio vedere questa piccola custom bot, quindi una specie di schermaglia contro un bot. Vi lascio al video. Hold arrows! One man! Move out! Horses! Get moving! Move! Arrows! Forward! Horse! Make a wedge! Onward! Shoot at will! Move! Get moving! Ha! Forward! Troops! Stop shooting! Release arrows! Warriors! Wall, now! Horsemen, give them hell! Everyone move! Warriors! Everyone attack! Ok, adesso seguirà un siege, ovviamente sempre contro il bot attualmente, giusto per farvi rendere conto come attualmente.
Eccoci ragazzi, questo che invece stiamo guardando adesso invece è il menu del multiplayer. A sinistra abbiamo diciamo un riassunto del nostro profilo, ecco il nome e il livello, che è un livello a sé, attualmente non ha nessun valore, quanti ci abbiamo fatto, assist, morti e partite vinte. I recenti games sono ancora diciamo in sviluppo perché ne ho fatti in realtà. Qui nel menu principale, nella facciata principale ovvero, abbiamo gli ultimi aggiornamenti, quindi le ultime patch che hanno fornito. A destra abbiamo gli amici di Steam, di Taleworlds e i recenti con cui abbiamo giocato. Perché diciamo il gioco possiamo aggiungere solamente sugli amici del gioco. Ecco, quindi non potremo aggiungere tramite Steam. Adesso in Armory, che è molto interessante, possiamo vedere tutte e sei le fazioni, i vari personaggi e le varie diciamo, caratteristiche, le varie armi, le varie armature, perché ogni giocatore, ogni personaggio ha un costo in partita, nelle schermaglie come negli assedi eccetera ha un costo. Questo costo ovviamente di solito è proporzionato al livello del personaggio che noi stiamo andando a scegliere, ovvero che tipo di armatura, di armi, quindi insomma equipaggiamento eccetera. Possiamo poi modificare in base alle necessità il tipo, in questo caso per esempio il tipo di cavallo, se averlo più agile, averlo più grosso, quindi ottimo per le cariche, per buttarli a terra, un'ascia magari per distruggere gli scudi, avere una lancia più lunga, più affilata, un scudo piccolo, scudo medio, in questo caso il Menalion che è una specie di lancia, avere lo scudo piccolo, per arciere, non so, avere la balestra, oppure avere l'arco potente, aumentare l'armatura. E a destra invece abbiamo tutte le caratteristiche delle armi che noi abbiamo selezionato qui in alto. E in alto ancora abbiamo la spiegazione di che personaggio stiamo scegliendo, la vita sarà sempre 100. Poi abbiamo quanta armatura c'ha, la velocità di movimento. E invece quest'ultimo sono praticamente quando noi giocheremo Captain, che è praticamente una modalità dove ognuno di noi comanda tot bot e giochiamo con altri giocatori per distruggere gli avversari. Qui ti dice in base al personaggio, di solito più sono armati meno soldati hai, ti dice il numero di truppe che hai selezionando quella determinata categoria. Ecco. Qui poi in basso possiamo fare il nostro personaggio, quindi viso, barba, eccetera. Come abbiamo fatto nel single play lo possiamo fare anche qui. E adesso poi abbiamo Play che vedremo per ultimo, Clan, qui possiamo praticamente non creare ma creare un clan, col quale poi potremmo avere una leaderboard, o meglio, questo qui adesso dei clan, ma ne usciranno altri due dove avremo i nostri alleati, i nostri amici, i nostri giocatori, e con la quale potremo fare delle clan war. Infatti qua abbiamo un elenco di clan che hanno fatto battaglie vinte, battaglie perse. Il social è quello che dicevo prima riguardo ad aggiungere anche amici. Qui vediamo le partite recenti, quindi possiamo vedere magari i giocatori da aggiungere che magari non siamo riusciti, ma ci erano simpatici, erano fortissimi, eccetera. I badge che sono semplicemente le specie di medaglie che si guadagnano in questo caso per chi gioca, per chi vince tot partite in accesso anticipato. E o altre cose tipo questo qui è un badge guadagnato per chi uccide un'altra persona che abbia questo badge. Quindi la domanda è da dove sia nato tutto, non si sa. Adesso andiamo sul play, la cosa che ci interessa principalmente, ecco. Su quick play possiamo giocare, chiamiamole rankate, ecco. Quindi tra Captain e Skirmish sono rankate, cioè ogni vittoria ci verrà conteggiata nella home, qui, Games Won. Mentre nel custom server list no, e anche nei custom game se non sbaglio. Qui scegliamo uno dei due, Skirmish è un 6 contro 6, a destra abbiamo fatto la descrizione, un 6 contro 6, quindi diciamo è un po' molto competitivo. Captain invece è un po' più cazzeggioso, sempre un 6 contro 6 ma ci sono delle truppe, quindi ok. Abbiamo custom game, abbiamo un team deathmatch e un siege. Possiamo sempre scegliere fare choose game e play, quindi ci cercherà di accoppiare altre persone. Custom server list invece sono proprio dei server adesso, non ce ne sono dei privati, sono tutti quanti ostati da Taleworlds. Sono stati da loro, quindi ci sono una serie di problemi, ecco. Ne ha messi vari, ecco, noi possiamo scegliere anche di entrare direttamente in questi server, ovviamente non verranno contati, appunto, come dicevo, nei Games Won. Abbiamo i clan matches, poi che sono appunto i match, non posso selezionarlo perché il clan non è stato ancora creato. E potremo fare appunto battaglie contro altri clan. Questo è tutto. Adesso vi lascio ad alcune clip
che farò una di una schermaglia e una di un siege, multiplayer perché ovviamente sono molto diverse dal single player, e buona visione.